Tengono poco tempo e vi scrivo due pensieri che mi ballano in da capo forte forte già da ieri. Scusate per il dialetto, ma io sono napoletana. Spero che capisci lo stesso, pure tu che stai lontana. La televisione ha detto è scoppiata la pandemia e mo voglio o non voglio, sono costretta a casa mia. C'è sta in giro un virus, capiglia tutto quanto, catarro, frevo, tosse e ti fa sentire assai stanca. Non può scendere, può basare, manca mano ti può dare. E si incontra con qualcuno, a lontani a salutare. E può bene nostro, perché sto male è contagioso. E mo tutto all'improvviso si è fermato tutto cosa. E mo come facemmo, senza faticare? Noi teniamo speso, i figli era a campare. Forse che sto fatto è una maledizione, perché l'essere umano sa merda una lezione. Siamo diventati freddi e senza cuore, non sappiamo manco più come si fa l'amore. Egoisti, prepotenti e col cuore avaro, tutti dritti in fila indiana solo dietro al dio denaro. Tutti i giorni ci asciugammo e corrimmo senza sosta, perché affaticati, perché purtroppo la vita è tosta. Ma non ci fermammo mai, mancano un minuto, e nel frattempo i figli crescono e già se ne sono chiusi. Corrimmo, mo tempo è più veloce, non aspetta, se ne va, accira e mette in croce. E mo come per magia, sto tempo si è fermato, come sia camminà, se fosse sfastriata. Allora forse che sto male non è una punizione, ma è per tutto quanto una grandissima occasione. Ma noi come tanta scema ci sentimmo carcerati e pensammo che il Signore e noi si è già scordato. Pensammo sulle cose che ormai non potremmo fare e non riuscimmo a trovare senza per continuare a campare. Ma pavassimo milioni, pure per una cretinata, a chi vicino mare a ci fa una camminata. Corressimo mo, pure in due cimitero, annanzi a quella foto a dicere una preghiera. La signora rimbetta, che nessuno può vedere, pure a essa invitassimo per ci pigliare un caffè. Noi siamo così, diamo tutto per scontato e apprezziamo tutte queste cose solo perché ce l'hanno luvata. Pensammo a Pondurito, a colpa è do cinese, no, e ce l'ha già morta con quelli francesi. Perdito tempo a fare guerra, sciocchi esseri umani, ma sapete che non per sempre ci sarà un domani. Questo male non risparmia, non fa eccezioni, italiana, cinese, francese, senza distinzioni. Perciò mi raccomando, pure a te che sei potente, a ricordati che chi sorda non si accatta proprio niente, che sta situazione assurda e surreale ci serve per capire che siamo tutte tale e quale. E allora forse tutto quanto imparammoci a campare, prima che il tempo è nata volta a cominciare a camminare. Parlammoci, vasammoci, tendiamoci le mani, prendiamoci più cura dei bambini e degli anziani, guardiamoci in dall'occhio, pure senza parlare, perché forse è chi sto senza per continuare a campare. Scusate per il dialetto, io sono napoletana, ma ti stringi forte forte, pure a te che stai lontana.